Ciao a tutti amici, sono io Angelo Cavorio e oggi vorrei vedere il super balunno L'ho comprato oggi, eccolo qua Vedete, è lungo, 3 metri, vedete com'è lungo È più alto di me, vedete Com'è alto È alto quasi come il mio papà, in realtà è alto come il papà Adesso andiamo in giardino subito a provarlo L'avevo già provato, è molto divertente, ma si sconfia subito Non so perché, anche se non è bucato Forse questo qua non è un palloncino normale, il super balunno Dovete fare attenzione perché non ci sono fini, non andiamo là Andiamo là In quel bel, melabriglioso giardino È un po' bruttino, ma ci accontentiamo Ci dobbiamo contentare Ok, eccoci qua, siamo arrivati Adesso vi metto qua E intanto io gioco E giochiamo Allora, ci sta già sconfiando scritto Ma adesso vi farò vedere una tecnica Questa qua, quella del lancio Preso Ok ragazzi, l'ho preso Ah, mi dice, ciao Poi, lo sbattimento per terra Questo Ecco, no, non ci bucchia Dovete fare attenzione con le cose che... Sbattimento per terra E il calcio Il calcio Io non lo faccio il calcio, non lo do io Questo, vedete? Vabbè, io ho la tua basso perché... Ecco il calcio Questo è il calcio Oppala Questo è il calcio Questo è il calcio Dovete fare attenzione se non... Se prende l'aria E alla fine ragazzi, fa così E vola via subito Adesso mi faccio vedere Se prende l'aria Vedete? Dai, dai, dai Adesso non l'ha presa Ma vola via di là In strada ragazzi Ragazzi, vedete quanto è lungo? Spazza Sono fatta Vabbè Adesso ci accontentiamo questo Ecco, è stato 3,50 euro Io avevo fatto 1 euro E vabbè O 3,90 euro Non mi ricordo 3,50 euro Ci accontentiamo 3,50 euro Ed è stupendo Adesso io lo voglio gonfiare un po' di più Perché Sì, c'è il bagun Ah, la mamma ci ha fatto il nod Che era un po' più gonfiato Adesso lo lanciamo Non posso guardarvi voi Ciao Adesso sì È il super balloon Vedete qua c'è scritto Big Big balloon C'è scritto super balloon Vabbè L'ho comprato Nel di quello di stiglia Quella vicino Dove vado a musica Adesso Oh Ho preso Meno male Questo qua è il mio super balloon pallino Vabbè Adesso lo rilanciamo Quanto del minuti Diamo controllo sempre 3,17 Ok Allora Ci accontentiamo fino al 7 O fino all'8 Non mi ricordo Vabbè Ho preso Anche questa volta Allora Ci sto trattando al pianto Sempre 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 Non andare sulla pianta Ok Non c'è andato Perché come vedete Quella lì L'albero del filo Vabbè L'ho inventata Deve essere la cenisella Non mi ricordo Niente Di che cos'è Quella pianta Diciamo che Sto calpestando Guardate ragazzi La calpesto Adesso Vabbè Guarda che Spero non incontrano Qui Allì c'è Un flower Sono andati Così Wow Sua pianta Andiamo sulla pianta Vabbè Ora vedete Che io sono Un po' più grandina Della pianta Sono più grande Ma invece No È la pianta Che è più grossa Di me Guardate E voi Stessi E bene Mi vedete Di anche Vabbè La colpiamo Sì Qui Oddio No Nella male Non è andata E stra Troppo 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 Ragazzi Senta cosa Cosa ha fatto Il super Bano Ha fatto Il suono Ma mi ha fatto BAM Però non è scoppiato Guarda Che costruire Non è andata in stanza Se no Era là Guardate Lo prendo Lo prendo Preso Ok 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 Oddio Oddio È un'erba gigante Quella No Non è un'erba gigante È una pianta normale E' un'erba gigante Deve Poi Che Scele Perché Rimete Quale Scele È lento Non so Perché Forse Perché Non c'è Aria vediamo quanti minuti 5 mi ha preso metto veloce ah vedo che è terra piano non mi guarda neanche faffanculo però non mi guarda neanche vabbè continuiamo oddio prende l'aria prende l'aria sono champions non è andata nelle spine per fortuna per quanto siamo lo controlli sempre scusatemi 6 minuti 6 ma adesso non controllo facciamo quello che ci fa questo è caduto è ancora tutto intero meno male no di là di là corte giusta corte giusta perca miseria non l'ho preso ma sono toccato ma l'ho preso non mi ha fatto attenzione spinge mai è la fine è la fine è la fine si scoppia scoppia miserale no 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 è fatso così l'ho preso facciamo un spettimento per quel verso adesso adesso calcio eh sì ciao l'ho lanzato lo lancio bel calcio è andato sopra guarda che è un bel calcio vabbè lo faccio piccolo non prendetemi in giro perché faccio il calcio piccolo ho sbagliato faccio questo se no fa fermo questo eh ma dai però mi prendete sempre in giro cazzetto qualcuno mi scrive anche che sono brutta ragazzi allora ragazzi vi voglio dire una cosa quelli che hanno scritto le mie cose mentre ho guardato questi giorni hanno scritto sei brutta andate nel suo canale andate in qualsiasi video scriveteli in tutti i suoi video che ha caricato senti già che ha una mia amica mi ha gli ha scritto che sei brutta ma come è possibile non sei bruttissima dopo lo scriverai anche voi ragazzi non voglio che mi scrivano sempre brutta sei brutta ragazzi dovete scriverlo dopo lo scrivo anche io nel suo canale guardiamo se lo impara forse vediamo quanti minuti 8 quanti 9 allora facciamo altri 2 3 lancini dopo chiudiamo la parte ragazzi ragazzi scrivetelo proprio questo commento le lo scrivete nel suo canale scrivete tu hai scritto a una mia amica che si chiama Angelica e l'hai molto delusa con la faccia arrabbiata ragazzi non quella cacchetta faccia arrabbiata e tanti punti sclamativo dopo mettete punti punti avete capito ragazzi io giuro che questo video lo elimino lo elimino non guarderò più il suo canale se fa così ancora se è brutta se è brutta se è brutta io cancello il suo canale oppure li metto tutti i mi piace sul suo canale guarda se li mettete a chi vuole mi piace perché così vediamo quanti minuti 9 10 lascio 10 allora facciamo un ultimo lancio e basta ok oh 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 ok l'ultimo lancio l'ultimo e basta oh ok allora questo video è infinito ricordatevi iscriverteli nel suo canale iscriverteli mettete un mi piace e poi scrivete nei commenti sul suoi scriveteli sempre a me che sono bravissima allora comunque vi ringrazio tutti che mi hanno scritto nei miei commenti e ci vediamo alla prossima ciao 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 ciao